Ciao Lorenzo, ciao Alice, ciao Veronica, la nostra guida. Ciao a voi, Letizia e Alice, dove finisce Michela? Chi se ne frega? Chi si è? Ci rotoliamo? No, perché ci sono bagnate. Ci rotoliamo? No, non ci sono. No, non ci sono, non ci sono, non ci sono. Hai visto? Visto roppo! Visto roppo! Visto roppo! Ma io rimango scusa a fare. Che è l'infloroccio? Non ti mi accorgi? Visto roppo! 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 Hai visto che sono bagnata? Visto roppo! Visto roppo! Madonna si sa di un bello! Molto interessante! Adesso occhio perché ho poco! Sera lontani! Passo se abbiamo Lorenzo che beve il nasci con molta molta delicatezza. Poi sembra che la vuole sputtare ma no! L'è in goia e beve ancora! Interessante! Questa va... Lo mando alla riscaverizzando! Io metto tutto su YouTube! Io metto tutto su YouTube! E non posso tagliare! Che mi faccio a dare a prendermi le cizze? Ah me lo mangio davanti a te! Puzzi! Puzzi! Oddio un ragno un ragno! Che tipo? Dove? Dove? E' qui! Come hai fatto a vederlo? Sì! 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 Ma va! Ma è lì! Sì! È mica! È troppo peloso! Questo nuovo video! Mi fai fatto! Mi fai fatto! Mi fai fatto! Io devo venire! Perché io sono il boss! Tu devi baciarmi la mamma! Tu che sei neanche brava a parlare con la... Io ne provo a parlare con la... Io ne provo a parlare con la... Tu sei ma... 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 Mi viene sicura facili! Buu! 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 Ho qualcosa nella... Nella scarpa! Ah! Poveri! Sì! Mi vuole il cuore! Mi ruote! Mi ruote! Mi ruote! Mi sta calcare la mia scarpa! Non sono così perversa! Ah! Ah! L'avete visto questa? Io ho messo il cellulare! Adesso filma mentre fa alcun... Ah! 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 Ah... Ah! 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 Questa è qua, la quarta è qua, è in un'altra parte, allora la giusta è un castello, la giusta è un castello Non sappiamo dove è il bagno Non è vero, aveva ragione lei, aveva ragione lei Grazie Ecco, adesso la penitencia per l'ollo, vivi leccare il pavimento, forza, giù, leccare, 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 no, vivo con una bella penitencia per l'ollo Adesso è il tizio che dove c'è il chiozzo, il piccolo chiozzo Ma non è che vado No, non tengo il chiozzo Oh, che vista, vabbè. Comunque, devo fare una bella penitenza. Devo fare una penitenza a Lollo. Una penitenza, Lollo. Eh, non lo so. Vediamo, vediamo. 17,08. E' là che ce l'ho morto, maiale. 3, 2, 1. Aspetta, con che piedi iniziamo? Ok, 3, 2, 1. Sfigata. Lollo, stai al passo. Sì, appunto. Beh, guarda che si sta filmando, eh. Sì, c'è che c'è mezza. Sì, c'è che c'è mezza.